Eh? Che è Britos! Dai, digli qualcosa! Grande mister! Il male! Il vecchio male! Dai Gaston! Grande Gastone! Dai Michele! Cazzo, sono depressi, cazzo! Dai dai, rega dai! Dai Jimmy! Jimmy il fenomeno, cazzo! Dai! Grande Vange! Grande Kreen! Grande Kreen! Ti ha una testata! Ti ha una testata! Ti ha una testata! Marco! Dai ragazzi! Non vogliamo, dai! Ti ha una testata! Ti ha una testata! Te faccio! Te faccio del bacino! Algo da ancora! Algo che cazzo! Grazie a tutti